Ora, ora c'è il suo, c'è il suo, c'è il suo, oi che è più bello Don Irri E' bello di suo Oh, è bello di suo Ah, come è sempre un po' con la tana? Beh, poverino, vuoi scriverlo? Guarda, è morta questa È morta questa Ah, è morta? Ma quello si consuma, è morta È morta, soffia, soffia, soffia Non si è morta questa, soffia La amore sponfata di Cristo mio Vieni a scoprire questo Ah, è morta Ah, va, è morta Ah, vai Don Irri Vieni, vieni, vieni Vieni un po' Ma ora, vai, lasciate un po' che vi piace Vieni, vieni, vieni Ehi, vieni, vieni Ma è morta questa E non ho fatto che si faccia la foto Ma è morta questa Emozioni, ma è morta Emozioni, ma è morta Il papà Il papà, la mamma e il figlio E la figlia La famiglia al completo Vabbè, questa è una panoramica di tutti gli invitati La mamma La mamma La mamma E questa è l'ultima panoramica Guardate un applauso Al festeggiato Non vanno un applauso al festeggiato E cosa grave Il bacio E il finale Un bell'applauso Auguri, auguri, auguri Da Mario Russo Grazie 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 Grazie